da Heavy Metal Heaven. Oggi accogliamo un gruppo nostrano che, basandosi solo sugli ottoni, riesce lo stesso a creare del metal convincente, tra pesantezza, belle atmosfere e un concept guerresco. Ma chi l'ha detto che solo il metal possa essere pesante, cupo e aggressivo? Se è vero che anche a livello mainstream questi aggettivi siano spesso riferiti al nostro genere preferito, se si parla di musica, simili sensazioni si possono associare anche ad altri stili. E in questo caso non pensiamo per esempio all'hardcore punk e alle sue branche più estreme, che pur essendo altro rispetto al metal, non gli sono così lontane a livello stilistico. Entrambi i generi condividono la comune origine rock e la stessa impostazione musicale di base, ossia voce aggressiva, chitarra distorta, basso e batteria su ritmi spesso forsennati. Volendo andare molto più lontano, lo sguardo corre a un'opera di musica sinfonica come La Sagra della Primavera, balletto di Igor Stravinsky. Datato 1913, i suoi toni possenti e apocalittici, che secondo molti anticipano quasi gli orrori della Grande Guerra iniziata giusto l'anno dopo, è una delle opere preferite di chi ha scritto le parole di questo video, che spesso ama dire che dopo la Sagra della Primavera non si è più sentito niente di così pesante fino ai tempi dei Black Sabbath o addirittura di Raining Blood degli Slayer. Una battuta scherzosa, ma solo fino a un certo punto, visto che parliamo di musica davvero oscura e pesante. Lo è per i ritmi e anche per l'aggressività che Stravinsky è riuscito a dare, tra le varie, alle sue sezioni di ottoni. Una lezione che, oltre un secolo dopo, è stato ripreso con successo dagli Ottone Pesante. Trio nato a Faenza nel 2014, con radici sia nel jazz e nella musica sperimentale che in grindcore e metal, da allora ha prodotto una manciata di EP e 4 full length. L'ultimo tra essi, Scroll of Sword, risale allo scorso ottobre. Al suo interno il gruppo affronta un genere definibile come metal, ma senza ricalcarne la base strumentale classica. In pratica ne rimane solo la batteria di Beppe Mondini, mentre gli altri due musicisti si occupano di suonare tromba, trombone, tuba e filicorno. Eppure, come dice il nome stesso della band, il risultato riesce lo stesso a essere pesante, merito di ritmi spesso veloci, anche se intricati, con un occhio di riguardo verso strutture prog attratti verso il jazz, e del fatto che i riff degli ottoni risultano potenti ed energici, oltre a evocare un'atmosfera spesso cupa. Un'atmosfera, peraltro, aiutata anche dalle varie distorsioni, che ricordano molto il post-metal. Insieme alle venature elettroniche, un ulteriore elemento di spiccata originalità per gli ottoni pesanti. È una base valida per supportare un concept album che racconta delle guerre della prima antichità e in particolare quelle raccontate nei rotoli della guerra, testi di carattere biblico ritrovati negli anni 40 a Qumran in Palestina. Un racconto che Scrolls of War fa soprattutto a livello musicale. Pur presentando dei tratti cantati, la musica dei Romagnoli è per gran parte strumentale, il che però non la rende meno espressiva, anzi, merito di grandissime doti di songwriting da parte degli Ottone Pesante. Si dimostrano abilissimi soprattutto nel variare la propria oscurità e a renderla piena di sfumature. Ma anche a livello di ritmiche il gruppo sa il fatto suo. Sono tutti elementi che si lasciano godere lungo tutto il disco e in particolare in picchi come Men Kill, Children Die e Slaughter of the Slain. La prima inizia davvero oscura, lenta, asfissiante, con atmosfere apocalittiche che ricordano il già citato Stravinsky, per poi aprirsi ma senza perdere un velo di ombrosità inquietante. Cupa è anche la seconda, seppur a dominarla sia una certa morbosità, quasi onnipresente, e che al centro, col blast beat e il groove dell'ospite Paolo Rainieri, tocca apici death metal. Da citare è anche Sons of Darkness Against Sons of Shit. Inizia piano, ma poi comincia a evolversi fino a toccare momenti di alta intensità emotiva, ombrosa e quasi disperata. Certo, ogni tanto gli Ottone Pesante esagerano un po' con lo spirito sperimentale. L'emblema di ciò è il Seven, in chiusura, traccia con tanti spunti interessanti ma senza una vera direzione, soprattutto a livello di atmosfera. Ma è un difetto che non pesa troppo sulla scaletta, un filo ondeggiante con qualche pezzo meno bello, ma in generale piuttosto solida. Come lo è lo stesso Scroll of War, un ottimo album che rende onore all'intento esplicito degli Ottone Pesante di decostruire gli ottoni per secoli strumenti usati in guerra e renderli arte.
poi è la palissiano. Se sei legato con forza al metal più tipico e hai bisogno almeno della formula chitarra, basso, batteria, il gruppo romagnolo ti sarà indigesto come ingoiare un vero blocco di ottone. Ma se invece ami l'avanguardia musicale a 360 gradi, allora siamo sicuri che con i romagnoli e con questo loro ultimo full length andrai a nozze. Voto di Heavy Metal Heaven 84 su 100. Un altro video alla fine. Se hai apprezzato la recensione faccelo sapere nei commenti o tra metterle il like e a condividerla. Puoi inoltre iscriverti al nostro canale e attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei contenuti pubblicati con cadenza settimanale. Infine puoi seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!